va bene Elena, va bene, va bene, tranquilla, vai Elena, senza paura, senza paura, così forza Elena, va bene, Elena, va bene, vai avanti, sulla guardia, ancora, sulla guardia, vai Elena, vai ancora, vai Elena, va bene, vai Elena, va bene, vai Elena, va bene, vai Elena, va bene, 30 secondi, dai, 20 secondi, dai, 20 secondi, dai, 20 secondi, dai, 20 secondi, forza Elena, forza Elena, è ora, giro lì, giro lì, giro lì, bravo, Grazie!